Sguadri! Ma cos'è questo casino? Te l'avevo detto. E' pazzo. Adesso ci penso io. Ti assicuro che non ti darà più fastidio. Te l'avevo detto, te l'avevo detto. Uccidili. Ehi! Porza, vieni fuori! Uccidili. Apri la porta! Apri la porta, bastardo! Va bene? Sì? Va attenzione quando esci. Perché? Ti ha della merda fuori dalla porta. Quello è completamente fuso. Non ha avuto il coraggio di aprire l'imbecille. Hai fatto bene, mi senti? Hai fatto bene. E' meglio andarcene via di qui. Dai, sbrigati. Hai tempo per il caffè? No, grazie, freddo. Oh, Cristo. Le gomme! Non posso crederci. Le ha bucate tutte e quattro. Io lo ammazzo, quel bastardo! Apri! Apri, figlio di puttana! Mi hai bucato le gomme! Apri! Oh, Cristo. Fermo dove sei, chiaro? Metti un piede in casa mia e ti faccio saltare il cervello. Cosa c'è? Non fai più il gradasso. Ok, ok, me ne vado, d'accordo? Eh? Me ne vado subito. Se rimetti piede su questo pianerottolo, sei morto! Ti ammazzo come un cane. Sono stato abbastanza chiaro? Sì, ho capito, ho capito. Ma lei non si agiti, d'accordo? Me ne sto andando e non mi rivedrà mai più, glielo assicuro. Fler! Attacca! Attacca! Attacca!